Ah, dove sono? Beh, Schiuma, benvenuta alla fine! Aspetta, causa... Eh, sì, Schiuma, vedi, ora sei nel vuoto, non c'è più nulla qui, se non i tuoi ricordi. Fantastico, allora cosa turbo-accidenti ci dovrei fare qui? Beh, Schiuma, potresti ricordare i tuoi vecchi tempi. Stronzate! Io non credo in sta roba, tipo... Com'è possibile che sia successo? Beh, vedi, ecco, Schiuma, tu eri salvata in un database e i tuoi dati sono stati cancellati dall'hardware principale. Che? Sì, Schiuma, quindi... Aspetta, cosa cavolo sta dicendo? Io vedo un'uscita laggiù. No, Schiuma, non entrare! Ma che? Ralf, diavolo, lo sapevo che era una pessima idea. Ora ti smonto come faccio con i castelli di sabbia fatti dai bambini al mare, brutto sto- Sì, Schiuma, ti smonto come faccio con i castelli di sabbia fatti dai bambini al mare, brutto sto-